Anche se con una percentuale che non è quella del 40% nazionale, il Partito Democratico è il primo partito in Veneto, con 37,52% delle preferenze espresse durante la tornata per eleggere gli eurodeputati. A voler leggere in chiave politica il dato, il Veneto sembra aver perso la caratteristica di roccaforte del centrodestra, sommando i voti totalizzati dalle forze che sono nate dallo sfaldamento del PDL. Infatti il quorum non supera il partito di Renzi. Tiene la Lega Nord, con un 15,1% si assicura la medaglia di bronzo. Forza Italia segue a 14,71%. Nuovo centrodestra UDC totalizza il 3,49 con un valore inferiore alla media nazionale, dove raggiunge invece la soglia di sbarramento del 4%. Non ce la fa a guadagnarsi dei seggi al Parlamento europeo Fratelli d'Italia, che in Veneto segna 3,31% contro il 3,66 nazionale. Anche in Veneto i pentastellati scivolano verso il basso, con un 19,86% inferiore al 21% circa del dato italiano. A fare la differenza è Carroccio, che in quel che resta del suo feudo incassa 10 punti in più della media nazionale, che si attesta al 6%, guadagnando rispetto alle scorse politiche 2 punti. Non supera la soglia in Veneto nemmeno l'altra Europa con Tsipras, che invece passa in Europa con un 4 risicato grazie al voto nazionale. Appena sopra l'1% i Verdi non lo raggiungono, con pagine storiche come Scelta Europea e Italia dei Valori. Buon risultato di Io Cambio Mai, che pur essendo la lista ultima della classe, qui porta a casa uno 0,21%, una lista che gli italiani all'estero hanno votato con un 3,2%. Quanto all'affluenza alle urne, seppur in calo rispetto alle consultazioni del 2009, il Veneto ha risposto meglio della nazione.